vizi procedurali. Per questo motivo è stata esclusa la lista Noi con Salvini dalla competizione elettorale di Milazzo ed essendo l'unica in appoggio a Giuseppe Ragusi si è determinata anche la riduzione da 6 a 5 dei candidati a sindaco e da 15 a 14 del numero delle liste per il Consiglio Comunale. Così ha disposto la Commissione Elettorale Circondariale di Barcellona, prima sottocommissione di Milazzo, presieduta da Matilde Moulet. I problemi sono sorti in merito alla dichiarazione di accettazione della candidatura, poi alla raccolta delle firme dei sottoscrittori e alla dichiarazione di presentazione delle liste dei candidati. E poiché, ha scritto la Commissione, la raccolta delle firme, precisamente i 17 fogli spillati al modulo principale, non contengono le generalità dei candidati alla carica di consigliere comunale e la dichiarazione di presentazione della lista dei candidati, con moduli separati da più facciate, non soddisfa il requisito del collegamento sostanziale, tale da poter ritenere tutti gli atti un unico documento tra il modulo principale e i moduli separati, mancando come elemento di congiunzione la posizione di un timbro o di una firma, questi vizi procedurali non danno garanzia dell'effettiva consapevolezza dei sottoscrittori in merito all'identità dei candidati e alla concreta composizione della lista, in modo da consentire il loro collegamento logico ad una specifica formazione politica. Noi con Salvini, pertanto, è stata esclusa. Queste le liste ammesse ai candidati a sindaco. UDC, Unione di Centro, Fai Partire il Cambiamento, e PC, Partito Socialista Italiano, in appoggio a Carmelo Formica. Poi PDR, Partito dei Democratici per le Riforme, Demo Onda Libera, Ora Milazzo e i Democratici con Giovanni Formica. In avanti, Italiano per Milazzo, Rilanciamo Milazzo e Forza Italia per Lorenzo Italiano. Milazzo Green per Giuseppe Marano. E infine Città Attiva, Milazzo Democratica e Milazzo Futura per Carmelo Pino. A breve la stessa commissione procederà al sorteggio dei candidati a sindaco e delle liste. Grazie.